Senhor, foi o Senhor que disse: Tu sei stato a dire, proprio tu, clama a mim chiamami e responder-te-ei, e dall'alto ti e te risponderò anunciarei coisas e ti grandes, annuncerò cose grandi, coisas firmes. cose belle. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Bom dia, queridos, mais uma vez. Buongiorno cari, un'altra volta, buongiorno. Que alegria Che allegria poder compartilhar a palavra do Senhor com os amados nessa manhã. poter condividere la parola del Signore con voi questa mattina. Eu queria que você acompanhasse comigo Vorrei che tu accompagnassi insieme a me essa leitura, questa lettura esse texto que está em Lamentações de Jeremias, che è in Lamentazioni, al capitolo 3. capítulo 3. Lamentações Lamentazioni. não é um livro muito lido, Non è un libro che leggete molto, sicuro. principalmente num dia de festa como hoje. Principalmente in un giorno di festa come oggi. Talvez você se assuste um pouco com o tema, Probabilmente ti spaventerai un po' dal tema, que é sem forças, che è senza forze e sem esperança. e senza speranza. Não corra. Non sparire, non vi spaventate. Espere um pouquinho, Aspettate un attimo, que eu tenho certeza que o Senhor vai falar com você. che sono sicuro che Dio ti parlerà questa mattina. Amém? Amen. Io sono l'uomo che ha visto l'afflizione sotto la verga del suo furore. Egli mi ha condotto, mi ha fatto camminare nelle tenebre e non nella luce. Sì, contro di me di nuovo volge la sua mano tutto il giorno. Egli ha consumato la mia carne e la mia pelle, ha spezzato le mie ossa, ha costruito contro di me e mi ha circondato di veleno e di affanno. Mi ha fatto abitare in luoghi tenebrosi come quelli che sono morti da lungo tempo. Mi ha circondato da un muro perché non esca, mi ha caricato di pesanti catene. Anche quando grido e chiamo aiuto, egli chiude l'accesso alla mia preghiera. Egli mi ha sbarrato la via con blocchi di pietra, ha sconvolto i miei sentieri. È stato per me come un orso in agguato, come un leone in luoghi nascosti. Mi ha sviato dal mio cammino e mi ha squarciato, mi ha reso desolato. Ha teso il suo arco, mi ha posto come bersaglio delle sue frecce. Mi ha fatto penetrare nelle reni le frecce della sua faretra. Io sono diventato lo scherno di tutto il mio popolo, la sua canzone di tutto il giorno. Egli mi ha saziato di amarezza e mi ha abbeverato d'assenzio, mi ha spezzato i denti con la ghiaia, mi ha affondato nelle ceneri. Tu mi hai allontanato dalla pace e io ho dimenticato il benessere. Io ho detto, è sparita la mia fiducia, non ho più speranza nel Signore. È sparita la mia fiducia Sumiu a minha confianza. Non tenho mais esperança. não ho più esperança nel Signore. Como? Non ho più speranza nel Signore. Esperança nel Signore. Ah. My God. Como eu disse, Jeremias, Come ho detto, Geremia, no Brasil nós chamamos de o profeta chorão, in Brasile lo chiamiamo il profeta piagnucolone. mas quem não choraria Ma chi non piangeva, sofrendo o que ele sofreu? soffrendo quello che ha sofferto lui? Jeremias foi um profeta que sofreu tanto. Geremia è stato un profeta che ha sofferto così tanto E quando a gente sofre, che quando noi soffriamo, a nossa visão pode se distorcer. la nostra visione si distorce un po'. A visão daquilo que Deus está fazendo pode se distorcer. La visione di quello che Dio sta facendo può distorcersi. Jeremias profetizou para um povo que não cria nele. Geremia ha profetizzato a un popolo che non credeva in lui. Jeremias falou que viria destruição e eles não acreditaram. Geremia ha detto che sarebbe venuta la distruzione, la gente non ha voluto credere. Jeremias, quando era contemporâneo de Daniel, Geremia era contemporaneo di Daniele e veio a destruição, o povo de Israel foi para o cativeiro babilônico. ed è venuta la distruzione, il popolo di Israele è andato in schiavitù in Babilonia. E Jeremias, E Geremia, Daniel foi levado para o cativeiro, Daniele è stato portato in cattività porque os babilônicos levavam os nobres primeiro. perché i babilonesi portavano prima con loro i nobili E Jeremias prefere ficar em Jerusalém, e destruído, Geremia ha preferito rimanere a Gerusalemme che era distrutta para profetizar para um povo per profetizzare a un popolo
que agora já não tinha mais esperança nenhuma che mesmo. in quel momento non aveva proprio più nessuna speranza. Povo que estava sofrendo demais. Un popolo che stava soffrendo tanto, Povo que estava na miséria. un popolo che era nella miseria, Povo que viu a dor. un popolo che ha visto a Doa, Povo sem fé. un popolo senza fede. E quando Jeremias começa a ver tudo isso, E quando Geremia inizia a vedere tutto questo, ele também começa, a alma dele também começa a adoecer. anche la sua anima inizia a ammalarsi. O que você está lendo Quello che tu stai leggendo são oggi palavras de um homem adoecido na sua alma. sono le parole di un uomo ammalato nella sua anima. E ele estava tão mal, E lui stava così male, mas tão mal, ma così male, que ele escreve um livro de lamentações. che lui scrive un libro di lamentazioni. Mas eu gosto dele demais. Ma a me piace tantissimo Ele questo é um libro. dos meus profetas preferidos, È uno dei miei profeti preferiti, porque ele não fingiu a sua dor. perché lui non fingeva il suo dolore. Ele não escondeu, ele não maquiou. Lui non ha nascosto, non ha messo un trucco sopra. Ele se expôs. Lui si è esposto. Ele disse de verdade o que ele estava Lui sentindo. ha detto davvero a tutti quello che stava sentendo. Ele não fez como alguns de nós fazemos. Lui non ha fatto come alcuni di noi facciamo. E eu quero voltar e ler versículo a versículo, E voglio tornare e leggere con voi versetto per versetto, para você entender o nível de sofrimento de Jeremias. affinché tu possa comprendere il livello di sofferenza di Geremia. Ele diz: Lui eu dice, sou o homem que viu a aflição trazida pela vara da sua Io ira. sono l'uomo che ha visto l'afflizione sulla verga del tuo furore. Ele está dizendo: eu sei o que acontece quando Deus se ira com alguém. Lui sta dicendo, io so cosa succede quando Dio è arrabbiato con qualcuno. Jeremias acreditava que Deus havia se irado com ele. Geremia credeva che Dio era arrabbiato con lui. E ele diz: eu sei o que é isso na carne. E lui dice, io so cos'è questo nella carne. Ele diz: ele me conduziu e me fez andar na escuridão e não na luz. Lui ha detto, egli mi ha condotto e mi ha fatto camminare nelle tenebre, non nella luce. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que te rouba o destino, che ti ruba il que te destino, tira da direção. che ti toglie dalla direzione. Quem anda na escuridão não sabe para onde está indo. Chi cammina nelle tenebre non sa dove sta andando. Quem anda na escuridão Chi cammina nelle tenebre possivelmente chega em lugares equivocados. probabilmente arriva in luoghi sbagliati. E ele diz: E lui dice, sim, ele voltou a sua mão contra mim, vez após vez, o tempo todo. sì, contro di me di nuovo svolge la tua mano tutto il giorno. O tempo todo. Tutto il giorno. Ele não está falando de um sofrimento que acontece uma parte do dia. Lui non sta parlando di una sofferenza che succede in una parte della giornata. Ele não está falando daquela manhã que você acorda um pouco triste. Non sta parlando di quella mattina quando ti svegli un po' triste. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que acompanha você che ti accompagna desde quando você acorda da quando ti svegli e segue o dia, e segue tutta la até giornata a noite, fino alla sera, o tempo todo. tutto il tempo. Fez que a minha pele e a minha carne envelhecessem e quebrou os meus ossos. Egli ha consumato la mia carne e la mia pelle, ha spezzato le mie ossa. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que talha o seu rosto, che taglia il tuo viso, que te torna mais velho do que você é. ti rende più vecchio di quello che Eu sei. não sei quantos de vocês já se surpreenderam Non so quanti di voi vi siete mai sorpresi a perguntar a idade de alguém a chiedere all'età di qualcuno e ele diz: eu tenho 30. e quello dice ho 30 anni E você jurava que tinha e 60. tu giuravi che aveva tipo 60. Isso acontece na Itália Questo succede in ou Italia só no Brasil? o solo in Brasile? Uau! Qua succede ai pastori. No, niente. Pastor, sim, que sei. I know. Eu sei. Uau! Quando você se torna pastor, Quando diventi pastore, você já ganha mais 10. tu guadagni già 10 anni a prescindere. Ele está falando de um sofrimento. Lui sta parlando di una sofferenza. Ele diz: tornou a minha. Fez que a minha pele e a minha carne envelhecessem Egli ha consumato la mia carne e la mia pelle e quebrou os meus ossos. e ha spezzato le mie ossa. Ele está falando de uma dor
Lui sta parlando di un dolore É claro que não é literal. e che è ovvio che non è É letterale. claro que os ossos dele não estavam Ma quebrados. certo che le sue ossa non erano state Mas spezzate. ele tá falando de uma sensação de dor. Ma lui sta parlando di una sensazione di Ele dolore. está falando de uma dor psicossomática. Lui sta parlando di un dolore magari psicosomatico. Já viu quando você tem sintomas de dor? Hai presente quando tu hai sintomi di dolore E você vai ao médico e faz uma bateria de exames. e vai dal medico e fai una batteria di esami E ele não descobre o que você tem. e varie volte non scoprono che cos'hai. Porque essa dor não está no seu físico. Perché questo dolore non è nel tuo fisico, Ela está na sua alma. è nella tua anima. Jeremias sentia dores Geremia sentiva dolori na sua alma, nella sua anima que se tornavam psicossomáticas. che diventavano psicosomatiche. Ele me sitiou e me cercou de amarguras e de pesar. Ha costruito contro di me e mi ha circondato di veleno e di affanno. Ele está dizendo agora: eu sou um homem amargurado. Lui sta dicendo sono un uomo amareggiato E eu sinto o peso da dor. e sento il peso del dolore. Ele diz: ele me fez habitar na escuridão, Lui dice mi ha fatto abitare in luoghi tenebrosi como os que há muito já morreram. come quelli che sono morti da lungo tempo. Ele fala de novo sobre a escuridão. Lui parla di nuovo di tenebre, Só que agora ele diz: eu me sinto solo che ora lui dice io mi sento como quem já morreu há muito tempo. come chi è già morto da molto tempo. E isso é possível. E questo è possibile. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que tira a vida che toglie la vita antes da morte, prima della morte, que tira a vida che toglie la vita antes da morte chegar. prima che la morte arrivi. Jesus disse: Gesù ha detto eu vim para que tenham vida io sono venuto affinché abbiano e vita vida em e abundância, vita in abbondanza, vida de alegria, vita di allegria, vida de prazer. vita di piaceri. Só que, amados, Solo che amati, existem ci pessoas sono que não persone têm essa vida. che non hanno questa vita. Existem pessoas Ci sono que não persone conseguem mais sorrir. che non riescono più a sorridere. Existem pessoas Ci sono que não persone têm mais prazer em che viver. non hanno più piacere nel vivere. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que te deixa levantar todas as manhãs, che ti fa alzare ogni mattina, que te deixa ir trabalhar todos che os ti dias, lascia andare a lavorare tutti i que te giorni deixa vir à igreja, e ti lascia anche venire in chiesa, mas só não te deixa ter vida. ma solo non ti lascia avere vita. Você existe, Tu esisti, mas não vive. ma non vivi. Ele está dizendo: eu me sinto como quem já morreu. Lui sta dicendo io mi sento come chi è già morto. E aí ele diz: cercou-me de muros E lui dice mi ha circondato di mura e eu não posso escapar. e non posso scappare. Atou-me apesar das correntes. Mi ha caricato di pesanti catene. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una que sofferenza te limita, che ti limita, que não te deixa che avançar. non ti lascia andare avanti. Alguém que está cercado de muro não progride. Qualcuno che è circondato di mura non va avanti. Ele fala de muros, Parla di ele mura, fala de correntes. parla di catene. Ele está falando de um sofrimento Sta parlando di una sofferenza que te deixa no mesmo lugar, che ti lascia fermo nello stesso posto, ano após ano, anno dopo anno, sempre, sempre, sempre. sempre. Os brasileiros, I tem brasiliani, brasileiro aí? ci sono brasiliani qua? Vão lembrar de uma música maldita Si ricorderanno di un brano maledetto que o Raul Seixas cantava che Raul Seixas cantava na época da nossa infância, all'epoca della nostra infanzia. que dizia: pluft, plaft, zum, Ah, não vai a lugar nenhum. Dice plufti plafti zoom, non andrai da parte alcuna, Não vai a lugar nenhum. non andrai da nessuna parte. Mesmo quando eu chamo ou grito por socorro, Anche quando grido e chiamo aiuto, ele rejeita a minha oração. egli chiude l'accesso alla mia preghiera. Ah, amado, Ah, amato. eu tenho certeza que muitos aqui já tiveram essa Io sensação, sono sicuro che molti qua hanno già avuto questa sensazione, assim como eu, così come me, de estar desesperado, di essere disperati, de estar angustiado, di essere angosciati, de precisar de uma di resposta. aver bisogno di una E risposta. você dobra os seus joelhos, E tu pieghi le tue e ginocchia, você clama, e tu e clami, você ora, e tu e preghi, parece que o céu está em e silêncio. sembra che il cielo è in Deus não silenzio. responde. Dio non risponde. Será que só eu e o Jeremias tivemos Solo isso? io e Geremia abbiamo passato per questo.
Ele está dizendo que ele orava. E lui sta dicendo che lui pregava. Mesmo quando eu clamo, Anche quando chiamo, como eu grito por socorro, quando grido aiuto, ele rejeita lui chiude l'accesso alla mia a preghiera. minha oração. Ele impediu o meu caminho com blocos de pedras Lui ha lavradas sbarato la mia via con blocchi di pietra e fez tortuosas as minhas e ha sendas. sconvolto i miei sentieri. Ele está falando de um sofrimento Lui sta parlando di una sofferenza que faz parecer che fa sembrare que o caminho dos outros é mais fácil que o seu. che la strada degli altri è più facile della tua. Eu não sei se só eu e o Jeremias já pensamos Ma io assim, non so se solo io e Geremia abbiamo pensato così una volta, mas às vezes parece que é assim. ma a volte sembra che è così. Você vê gente que vive no pecado. Tu vedi persone che vivono nel peccato, Você vê gente que não quer compromisso com vedi Deus. persone che non hanno un impegno serio con Dio E aí você olha para ele e tu li guardi e parece que ele está caminhando e você está parado. e sembra che lui sta andando avanti e tu sei fermo. Parece que o teu caminho é sempre mais difícil que o dele. Sembra che la tua strada è sempre più difficile della sua. Tudo bem que eu sou vascaíno, Va bene che tifo per una squadra che si chiama Vasco, che non vince mai, mas ma você tem que ver o tempo é aquele ali. Sim, Você ok. pode botar uns 15 a mais ali. Ok. Quando eu clamo e grito por socorro, Quando io chiamo e grido aiuto, ele está falando de um lui sofrimento. sta parlando di una sofferenza. O que ele está dizendo aqui Quello che lui sta dicendo é que qui Deus fez o caminho dele torto. è che Dio ha fatto la sua strada storta, O dos outros é reto degli altri è dritto e o dele é e torto. la sua è storta. Ele está falando que Deus colocou blocos de pedra, Ha detto che Dio ha messo dei blocchi di pietra, como urso à espreita, come è stato per me come un orso in agguato, como um leão escondido. come un leone in luoghi nascosti. Arrancou-me dos meus caminhos Mi ha sviato dal mio cammino e despedaçou-me, e mi ha squarciato deixando-me e mi ha reso abandonado. desolato. Ele está falando da sensação de abandono, Sta parlando della sensazione di abbandono, de estar só, di essere solo, de ter sido esquecido, di essere stato dimenticato, como aquela moça brasileira que morreu na Indonésia. come quella donna brasiliana che è morta in Indonesia poco fa. Preparou o seu arco Ha teso il suo arco e me fez alvo de suas e mi ha festas. posto come un bersaglio delle sue frecce. Atingiu meu coração Mi ha fatto penetrare nelle com reni flechas da sua con aljava. le frecce della sua faretra. Tornei-me objeto de riso Io sono diventato lo scherno di tutto il mio popolo. de todo o meu povo. Nas suas canções, La sua canzone eles zombam de mim mi schernano tutto il o giorno. tempo todo. Ele está dizendo, amado, Lui sta dicendo que as pessoas zombavam dele, che le persone lo schernivano que faziam músicas perché a respeito dele. facevano delle canzoni che parlavano di lui. Imagina, Immagina, vai Gerê maluco, vai Geremia pazzo, vai Gerê doidão. vai Geremia fuori. Ele está dizendo que ele dobrava uma esquina Lui sta dicendo che lui girava un angolo e e os jovens vinham fazendo canções a i respeito giovani dele. venivano facendo delle canzoni di scherno riguardo a lui. Fez-me comer ervas amargas Mi ha saziato di amarezza e me fartou de fel. e mi ha abbeverato di assenzio. Ele está dizendo agora eu sou um homem Lo amargurado. sta dicendo, io sono ora un uomo amareggiato. Quebrou os meus dentes Mi ha com spezzato pedras i denti con la ghiaia e me pisoteou no pó. e mi ha affondato nelle cenere. Quebrou os meus dentes. Lui mi ha rotto i denti. Ele está falando de um sofrimento Sta parlando di una sofferenza que rouba o sorriso do teu che rosto. ruba il sorriso del tuo viso. Nós viajamos por muitos lugares, tanto no Brasil quanto fora dele. Noi abbiamo viaggiato veramente in tanti luoghi, sia in Brasile che in tutto il E às mondo. vezes estamos em lugares de pessoas tão sofridas. E a volte andiamo in posti di gente che è così sofferente. Eu me surpreendo com crianças que não conseguem sorrir. E a volte io guardo e vedo dei bambini che non riescono a sorridere. A gente vê no rosto das pessoas, elas não conseguem sorrir. Noi vediamo negli occhi delle persone che non riescono a sorridere. Mas às vezes estamos em lugares Ma a volte siamo in luoghi que são lugares de pessoas ricas, che sono luoghi di persone ricche que elas também não conseguem che anche sorrir. loro non ridono. Jeremias está dizendo que ele estava assim.
Geremia stava dicendo che lui era così. Quebrou os meus dentes Ha spezzato i miei denti com pedras con delle ghiaia e pisoteou-me no pó. e mi ha affondato nella cenere. Tirou-me a paz Mi hai allontanato dalla pace e eu me esqueci e io mi sono dimenticato o que é a felicidade. il benessere. No Brasil são várias versões da Bíblia. In Brasile ci sono varie versioni della Bibbia. A que eu estou lendo diz: eu esqueci o que é a prosperidade. Quella che sto leggendo dice che mi sono dimenticato cos'è la prosperità. Mas existe uma versão que diz: eu esqueci o que é a felicidade. Ma c'è una versione che dice mi sono dimenticato cos'è la felicità. Para mim as duas coisas servem. Per me le due cose servono. Existem pessoas. Ele está dizendo que ele não era nem feliz Lui stava dicendo che non era né felice e ele se esqueceu e che si era dimenticato o melhor tempo de sua vida. il migliore tempo della sua vita. E aí chegamos no último versículo que lemos. E qua arriviamo all'ultimo versetto che abbiamo Por letto. tudo isso que nós falamos aqui, Di tutto quello che noi abbiamo detto qua, ele diz: por isso tudo acabaram-se as minhas forças, lui dice: per questo è sparita la mia fiducia como a minha e non ho più esperança speranza no Senhor. nel Signore. Ele está dizendo: eu estou sem força Lui sta dicendo: non ho più le forze e sem esperança. e senza speranza. Eu pensei em ministrar um monte de coisas nessa manhã, Ho pensato di ministrare tantissime cose questa mattina, mas o Senhor me trouxe essa palavra e ele disse: é essa. ma il Signore mi ha portato questa parola e mi ha detto: è questa. Eu acho que existem alguns Jeremias aqui nessa E io manhã. immagino che ci saranno qualche Geremia in giro. Eu não sei com quantas pessoas o Senhor está falando, Io non so con quante persone il Signore sta parlando, mas ele está falando com aqueles que estão sem ma forças Lui sta parlando a coloro che sono senza forza e sem esperança. e senza speranza. O Senhor me trouxe esse texto há alguns anos Il passados Signore mi ha portato questo testo anni fa e foi exatamente no momento de dor. ed è stato esattamente un momento di dolore. Eu estava desesperado. Io ero disperato, Eu tenho 27 anos de casado. ho 27 anni di Eu matrimonio, havia acabado de casar mi ero appena sposato e minha esposa sofreu um e acidente mia moglie ha sofferto un onde incidente ela quebrou o lado direito inteiro. dove lei si è rotta tutto il Ela suo foi lato destro, atropelada por um carro è stata investita da una macchina e ela sofreu várias fraturas, e le ha avuto varie fratture, quase fratura exposta na tíbia e no fratture perônio. esposte nella tibia e nel perone. E teve que colocar fixadores Ha dovuto externos na mettere dei perna. fissatori esterni nella gamba E por conta desse acidente eu tive que deixar o emprego porque não tinha quem cuidasse e a dela. causa di questo incidente ho dovuto mollare il lavoro perché non c'era chi prendesse cura di lei. E isso nos levou a uma situação financeira muito E ruim. questo ci ha portato a una situazione finanziaria molto E brutta nós passamos por muitas necessidades, e abbiamo passato per molte difficoltà, muitas e muitas, molte e molte, a ponto de não ter o que comer em al casa. punto di non avere cosa mangiare in casa. E eu me lembro de um dia de desespero, E mi ricordo un giorno di disperazione, onde eu não tinha mais a quem pedir. quando non avevo più a chi chiedere. E eu saio de casa, o gás de casa tinha acabado. Io esco di casa e il gas era finito E eu precisava comprar um gás para que a e gente. dovevo comprare del gas E eu me lembro que eu saio de casa desesperado ed esco di casa disperato e orando e pedindo aos céus para que me respondessem. pregando e chiedendo ai cieli di rispondermi E eu não consegui e non sono riuscito recursos naquele ad dia. avere risorse in quel giorno Eu voltei para casa e sono tornato a casa desolado. desolato. E nessa hora um homem se sente E fracassado. in quel momento un uomo si sente fallito E eu, quando chego em casa, e quando arrivo in casa eu encontro a minha esposa incontro mia moglie com duas muletas, con due stampelle, com a perna cheia de ferros. con la gamba piena di ferri. Ela havia feito um fogão a lenha Lei aveva costruito un forno a legna e ela estava cozinhando a e lenha. lei stava cucinando sulla legna E eu chorei demais. e io ho pianto. Falei, uau! Ho detto, E eu fui desesperado, pedi, Senhor, fala comigo. e sono andato disperato chiedendo: Signore, parlami, Fala comigo, Senhor. parlami, Signore. E eu fui criado na igreja. E sono stato cresciuto in E chiesa a minha mãe sempre dizia: e mia madre sempre diceva: pegue a Bíblia, prendi la Bibbia, abra a Bíblia. apri la Bibbia, Onde você abrir, ovunque aprirai, é o Senhor falando è com il você. Signore che ti parla. Não feche, Non chiuda, é o Senhor falando è com il você. Signore che ti Em sta parlando. qualquer texto, E qualsiasi testo
Só que eu sou carioca. Solo che io vengo da Rio de Janeiro E o carioca, né? e il carioca, A gente já sabe mais ou menos onde noi fica, sappiamo più o meno dove onde sono i ficam as libri, bênçãos, allora facciamo i furbi, onde ficam cerchiamo, as palavras cerchiamo boas. di aprire lì dove ci sono le parole buone. Aí eu já querendo abrir no meio da Bíblia. Già volendo Che già aprire a pegamos metà della salmos. Bibbia per prendere un bel salmo, Uau! Só que naquele dia solo che quel giorno parece que não tinha dado certo. sembra che non era andata Eu errei bene, a mão ho sbagliato la mano ou eu acertei. o l'ho fatta giusta, Porque quando eu abri, perché quando apro caiu em cade lamentações. in lamentazione, dico Eu falei, Senhor, ho detto Signore, eu tô mal. io sto E o male, Senhor me traz para um camarada que mi está porta pior do que a eu. uno che sta peggio di me. E eu comecei a ler. E ho cominciato a E eu leggere comecei a ler e ler e cominciato a leggere, Meu Deus, e foi chegando. e arrivava lì, andava avanti. Quando chega, eu vi ele dizendo que quebrou os meus dentes. Quando arrivo e leggo che lui diceva che mi ha rotto i denti, Cercou o meu caminho. mi ha circondato la mia Tô strada, amargurado. sono amareggiato. Meu Deus, quando chega no versículo 18. Quando arriva nel versetto 18 E ele diz: e lui dice: acabaram-se as minhas è forças sparita la mia fiducia e a minha esperança no e non ho Senhor. più speranza nel Signore. Eu pensei, E ho o pensato, próximo passo ele vai pular de um il prédio. prossimo passo lui si butterà da un palazzo. Eu fechei a Bíblia. Io ho chiuso la Bibbia, Eu falei, eu não quis mais saber. non ho voluto più sapere. E eu disse, Deus não quer falar mais nada Ho hoje. detto Dio non vuole parlare più oggi, Chega. basta. E eu fui, E sono andato, sentei sono seduto, e tomei Eu para tomar a preso- última gota de café que tinha ho em preso casa. l'ultimo goccio di caffè che c'era in casa E fiquei, Senhor, e agora? e ho detto e adesso? E o Espírito Santo começa a E dizer, lo Spirito Santo inizia a volta e dire, leia. torna a leggere. Segura esse versículo aí, não É. ponte, não passe desse versículo. Non passate da questo versetto, lasciate fermo lì. O questo Espírito qua. Santo começa a me dizer, volta e leia. Lo Spirito Santo inizia a dirmi torna Volta là e e leia. leggi, torna e leggi. E eu fiquei ali fazendo E io corpo duro. sono rimasto lì a fare corpo duro, non volevo, Mas eu me deixei ser vencido. ma mi sono lasciato andare Eu vou ler. e lo E leggerò. graças a Deus porque eu voltei a E ler. grazie a Dio che Porque sono eu tornato não a sei leggere. quanto tempo demora do versículo 18 para o versículo Perché io 19. non so quanto tempo è passato tra il versetto 18 e il 19. Às vezes eu começo a escrever uma canção em uma A semana volte inizio a scrivere una canzone in una settimana e vou terminar na outra e semana. la finisco nella settimana dopo Ou 2 semanas. o 2 depois. settimane dopo. Mas alguma coisa acontece entre o Ma versículo 18 e o versículo qualcosa 19. succede tra il 18 e il 19? Porque parece que são palavras de outras pessoas. Perché sembra che sono parole di un'altra persona. Parece que o Jeremias muda de um versículo para o outro. Sembra che Geremia cambia da un versetto all'altro. No versículo 18 ele termina dizendo, eu não tenho mais forças. Nel 18 lui finisce dicendo non ho più le forze, Mas no versículo, eu não tenho mais esperança. non ho più speranza. Mas no versículo 19 ele começa a clamar. Ma nel 19 lui inizia a chiamare E ele diz, lembra-te da minha e aflição lui dice ricordati della mia afflizione, e do delírio della mia vita raminga, e da minha amargura dell'assenza e del e do veleno, meu pesar. del mio pesare. E ele diz, lembro bem disto tudo. Io me ne ricordo sempre E a minha alma desfalece dentro de e mim. ne sono intimamente prostrato. Jeremias chega a uma conclusão. Geremia arriva a una conclusione. Enquanto eu fico lembrando do que não deu certo. Mentre mi ricordo di quello che non è andato bene, Enquanto eu fico lembrando do diagnóstico do médico. mentre mi ricordo la diagnosi che mi hanno Enquanto eu fico fatta, me lembrando da traição. mentre mi Enquanto- ricordo del tradimento, Enquanto eu fico me lembrando da decepção. mentre mi ricordo la delusione, A minha alma desfalece dentro la de mim. mia anima si perde dentro di me. Ah, querido, glórias a Deus pelo versículo 21. Ma gloria a Dio per il versetto 21, Porque no versículo 21 ele diz: perché lui dice porém, ecco ciò che voglio. eu quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. Eu quero trazer à memória. Deixa eu leggere. Ecco ciò che voglio, richiamare alla mente ciò che mi fa sperare. Eu quero trazer à memória Voglio richiamare alla mente aquilo que me dá esperança. ciò che mi fa sperare. Ah, amados, eu não tenho dúvida que pode ser Io non ho dubbi su cosa sia, que você tenha se decepcionado che com pessoas. tu
sia stato deluso da persone, que você possa estar debaixo de um diagnóstico de um che tu médico possa essere sotto la diagnosi di un medico que não te dá muita esperança, che non ti dà molta speranza, que você possa ter tomado prejuízos financeiros, che possono averti creato dei danni finanziari, que você possa ter, sabe, sonhos que não aconteceram, che tu possa avere dei sogni che non si sono que não avverati, acontecem nunca, che non succedono mai, que você pode estar lutando agora contra a depressão, che magari stai lottando oggi contro la depressione, contra angústias do inferno, contro le angosce dell'inferno. mas a palavra de Deus para você nessa Ma manhã la parola di Dio per te questa mattina traz a memória richiama la Lembra mente, ricordati daquilo que vai te dar ciò che esperança. ti farà sperare. Ah, queridos, aí comecei a animar. Aí comincio a prendermi d'animo. Quando eu li isso e uau, Quando ho letto questo ho detto wow, lembra ricorda daquilo que vai te dar esperança. di quello che ti farà E aí eu sperare. pergunto, Jeremias lembrou de quê? E mi ricordo e penso, ma Geremia si è ricordato di cosa? O que poderia ter dado esperança a Jeremias? Che cosa ha dato speranza a Geremia? Sabe do que ele se lembrou, queridos? Sai di cosa lui si è ricordato? As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. È una Aleluia. grazia del Signore che non siamo stati completamente distrutti. Le sue compassioni infatti non sono esaurite. Aleluia. Se renovam a cada manhã. Si rinnovano ogni mattina. Se renovam a cada Si manhã. rinnovano ogni mattina. Se renovam a cada Si manhã. rinnovano anche Aleluia. mattina. Oh, xarabacandoro saralabas. Grande é a sua fidelidade. Grande è la tua fedeltà. E aí ele disse, eu digo a mim mesmo, E allora lui dice, io dico a me stesso, a minha porção é o Senhor, il Signore è la mia parte, portanto nele esperarei. perciò spererò in Lui. Aleluia. Eu preciso dizer para você, espera no Senhor, Io querido. ho bisogno di dirti questa mattina, spera nel Espera Signore. no Senhor. Spera nel Signore. Ainda não aconteceu? Non è successo ancora. Espera no Senhor. Spera nel Signore. Ainda a resposta ainda não veio. La risposta non è Spera venuta. no Spera Signore. nel Signore. A cura ainda não La chegou. guarigione non è arrivata. Espera no Senhor. Spera nel Signore. E ele se lembrou E lui si è ricordato que o Senhor é bom che il Signore è buono para com aqueles con quelli che sperano in Lui, cuja esperança está nele, che sperano in Lui e para com aqueles que o buscam. e con chi lo cerca. O Senhor é bom Il Signore è buono para aqueles que esperam nele per coloro che sperano in e Lui para aqueles que o buscam. e che lo cercano. É tempo de buscar ao Senhor È tempo di cercare il Signore enquanto se espera. mentre si spera. É tempo de buscar ao Senhor È tempo di cercare il Signore enquanto se espera. mentre si spera. E para terminar, E per chiudere, o Senhor ele chega à conclusão e lui arriva a una conclusione. que bom é esperar È bene aspettare em silêncio in silenzio pela salvação do la Senhor. salvezza del Signore. Bom é esperar em È silêncio buono aspettare in pela silenzio salvação do la Senhor. salvezza del Signore. Espera, querido. Spera, amato. Espera sem contar sua vida na Spera internet. senza raccontare la tua vita su internet. Espera sem falar. Aspetta senza Espera parlare. sem reclamar. Aspetta senza Espera sem reclamare. murmurar. Aspetta senza mormorare. O homem que começa dizendo que não tem mais esperança, L'uomo che inizia dicendo che non ha più speranza, termina dizendo finisce dicendo que bom é esperar che bello è aspettare no Senhor nel Signore em silêncio. in silenzio. Porque se nós falarmos na dor, Perché se noi parliamo durante il dolore, às vezes podemos falar coisas erradas. a volte diciamo cose sbagliate. Fala para o Senhor a tua dor. Parla con il Signore, dillo il tuo dolore. Fala para o Senhor Spiega a Lui. só nele. Espera nele. Aspetti, spera in Lui. Eu não sei com quantas pessoas o Senhor está falando nessa Io non manhã. so con quante persone il Signore sta parlando questa mattina, Mas eu gostaria de orar com você. ma mi piacerebbe pregare con voi. Pode? O Jeremias, Geremia, o profeta que teve coragem de se expor. il profeta che ha avuto il coraggio di esporsi. E depois que o Jeremias se expôs, amado, E dopo che Geremia si è esposto, eu e você não temos que ter vergonha. io e te non dobbiamo vergognarci di nulla. Jeremias foi o profeta que teve coragem de dizer:
Geremia è stato il profeta che ha avuto il coraggio di dire: eu estou sofrendo, io sto soffrendo eu não estou aguentando mais. e non lo sopporto più. Senhor, me socorre. Signore, soccorrimi. Eu não tenho mais força, Non ho più forze, eu não tenho mais esperança. non ho più speranza. Eu preciso que tudo mude, Ho Senhor. bisogno che qualcosa cambi, Signore. Como eu disse, eu acredito que existam alguns Jeremias aqui nessa Come ho detto manhã, prima, io credo che ci sono dei Geremia in mezzo a noi oggi, porque senão o Senhor não nos teria dado essa perché palavra. sennò il Signore non mi avrebbe dato questa parola. Então, o Espírito de Deus E quindi lo Spirito di Dio está convidando os Jeremias sta invitando voi, Geremia. a se colocarem de pé. Alziamoci in piedi tutti quanti. E se existem alguns Jeremias que têm a coragem E se esistono qualche Geremia che hanno il coraggio de fazer o que Jeremias fez di fare quello che Geremia ha e fatto, reconhecer sua dor e sua e limitação. riconoscere il tuo dolore e la tua Eu limitazione. queria que você saísse do seu lugar e viesse aqui aos Io vorrei pés che do tu altar. potessi uscire dal tuo posto e venissi nós qua vamos davanti orar. all'altare, perché noi pregheremo. E eu creio que essas pedras do caminho serão Credo che retiradas. queste pietre nella tua strada Eu creio saranno que essas rimosse. correntes serão quebradas. E io credo che queste catene saranno Eu rotte. creio que o tempo da angústia será E cessado. io em credo che nome il de tempo Jesus. dell'angoscia finirà nel nome di Gesù. Eu creio que a resposta do céu está chegando Io em credo nome che la de risposta del Jesus. cielo sta arrivando. Oh, Volevo chiedere a Salmo di venire. vem Jeremias. Oh, Ele é um Deus de amor. Oh, aleluia, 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 aleluia. Ok? Aleluias. Vem, ora. Ora. Isso não é um convite meu. Questo non è un mio invito, É um convite do Espírito Santo de Deus. è un invito dello Spirito Santo di Dio. Ele diz: filho meu, Lui dice: figlio mio, filha minha, figlia mia, não deixa a dor non adoecer lascia a che tua il alma. dolore faccia ammalare la tua anima. Não deixe que a dor Non permettere che il dolore te faça ter uma visão equivocada ti de faccia mim, avere una visione sbagliata di me, nem do que eu estou fazendo. né di ciò che io sto facendo. Eu amo você Io ti amo e eu tenho cuidado da tua vida, e io ho cura della tua vita. mesmo quando não parece, Anche se non sembra, mesmo quando parece que você está sozinho, anche quando sembra che sei da solo, mesmo quando parece que eu não te ouço. anche quando sembra che non ti ascolto. Oh, eu sou o teu Deus, Io sono il tuo Dio, eu sou o teu Pai, io sono il tuo Padre, eu sou o teu Senhor. io sono il tuo Signore. Eu te escolhi Io ti ho scelto, desde o ventre da sua mãe, dal eu te ventre di escolhi. tua madre ti ho scelto. Fui eu que te gerei. Sono stato io a generarti. Eu tenho sonhos para Io você. ho sogni per te. Eu tenho sonhos para tua Io ho vida. sogni per la tua vita. Eu sonhei contigo. Io ho sognato te. Ah, existem dons e talentos que eu pus em você. Esistono doni e talenti che ho messo in te. Eu quero usar a tua vida E voglio usare la tua vita nesse tempo in questo tempo para que tu sejas um milagre affinché tu sia un miracolo vivo, vivo, testemunho una testimonianza viva diante dessa nação. davanti a questa nazione. Confido in te, seguendo le tue promesse, sei fedele. Mi affido a te, la mia fiducia è tua, non mi hai deluso mai. Confido in te, seguendo le tue
affido in te. Oh Signore, affido a te, la mia fiducia è tua. Confia no teu Deus. Confida nel tuo Dio. Senhor, eis aqui os teus filhos. Signore, ecco qua i tuoi figli. E muitos deles estão, Molti di loro, assim como Jeremias, così come Geremia, chegaram aqui nessa manhã sono arrivati qui questa e mattina estão diante do teu altar, e sono davanti al tuo altare, reconhecendo riconoscendo que não tem mais forças che non hanno più forze e alguns não têm mais esperança. e alcuni non hanno più speranza. As lutas têm sido duras demais. Le lotte sono dure, As provas têm sido duras le demais. prove sono dure, Mas eu creio ma io credo que essa manhã che questa já mattina estava marcada no teu era calendário già segnata nel tuo calendario como a manhã da renovação das come forças, la mattinata del como rinnovo a delle manhã do forze, renovo, come la mattinata del como a restauro, manhã da la resposta. mattina della risposta. Senhor, foi o Senhor que disse: Tu sei stato a dire, proprio tu, clama a mim chiamami e responder-te-ei, e dall'alto ti e te risponderò anunciarei coisas e ti grandes, annuncerò cose grandi, coisas firmes. cose belle. Então nós te pedimos, Quindi Senhor, noi ti chiediamo, Signore, responde, Senhor. rispondi, Ah, Signore. Senhor, eu quero te pedir Voglio que a chiederti, resposta Signore, do céu venha sobre a vida de cada che um la dos teus risposta filhos. del cielo venga sulla vita di Venha ognuno dei sobre suoi cada um figli, dos teus filhos. venga su ognuno dei tuoi figli. Eu não sei quantos lutam contra a enfermidade, Io non so Senhor, quanti lottano contro Ma- l'infermità, mas eu quero te pedir cura. ma io voglio ti chiedere, guarisci, Libera uma só palavra. libera una sola parola, Libera uma só palavra. tu dici una sola E parola libera cura, e Senhor. libera guarigione, Senhor, ó Signore. Deus, se é dificuldades Se ci financeiras, sono difficoltà eu finanziarie, quero te pedir, io ti voglio chiedere, pois tu és Jeová, perché Jireh, sei Jehovah Jireh, tu és Rafá, tu sei Yahweh Rafá, tu és tu Jireh, sei Yahweh Jireh, tu és o Deus da tu sei il provisão. Dio della provvigione. Eu quero te pedir, ó Deus, Voglio chiederti, que a Dio, tua provisão che la venha, tua provvigione que a venga, tua provisão che la tua venha, provvigione venga, pois teu é o ouro, che venga tua é a l'oro, prata. tua è l'argento. Oh, se estão lutando contra a Se stanno depressão, lottando contro la depressione, contra doenças da alma, contro malattie eu dell'anima, quero te pedir, io voglio vem chiederti, com o teu vendi bálsamo col tuo de balsamo Gileade agora, Deus. E salva ora, Signore. Em nome de io Jesus. so che tu Ei, muovi montagne e credo che ei, ancora tu lo farai. La via è aperta dove non c'era e credo che ancora tu lo farai. Io so che tu muovi montagne e credo che ancora tu lo farai. La via è aperta dove non c'era e credo che ancora tu lo farai. Inizia a alzare la tua voce, tu che sei qua, inizia a dichiarare la tua fede. Tu che sei qua sotto, parte dalla tua bocca la preghiera. Noi inizieremo a dichiarare ancora questo. Noi crediamo che Dio è un Dio che smuove le montagne. La prima cosa che noi dobbiamo fare quando siamo in una situazione di difficoltà così, anche se è difficile e a volte pesa, è aprire la tua bocca. Nessuno può pregare per te, nessuno può lodare Dio per te. Quindi voglio invitare ognuno di voi che siete venuti qua oggi a iniziare prima di tutto a sbloccare la tua bocca dicendo: io confido in te, Signore, credo nelle tue promesse. Inizia a parlare con la tua bocca. La prima cosa che l'inferno vuole fare è chiudere la bocca dei credenti, perché la Bibbia dice che la tua parola è verità ed è vita. E l'inferno
l'inferno non vuole che tu dichiari con la tua bocca, perché una volta che tu apri la tua bocca il cielo si muove. Perciò il diavolo ama i credenti di bocca chiusa. Inizia a aprire la tua bocca adesso a dire: Signore, io confido in te, nelle tue promesse, e so che tu hai fatto una volta, hai aperto il mare, hai aperto il cielo, e tu lo farai ancora. Tu sei ancora lo stesso Dio di ieri, di oggi e di sempre. In te non c'è ombra di mutamento, e voglio invitarti tutti a dichiarare questo con noi. Io so che tu smuovi montagne. Pronti, Chiesa? Dichiara la tua fede. Ancora tu lo farai. Io so che tu muovi montagne, e credo che ancora tu lo farai. La via aperta dove non c'era, e credo che ancora tu lo farai. Io so che tu, dichiaralo, muovi montagne, e credo che ancora tu lo farai. La via aperta dove non c'era, e credo che ancora tu lo farai. Chi ha già accettato Gesù qua? Alza la mano, tutti voi che siete qui, anche voi là dietro. Chi ha già accettato Gesù un giorno qua? Alza la mano, mi sentite? Chi ha già accettato Gesù qua un giorno? Prima com'era la tua vita? Non c'è stato quel giorno dove Lui ha rotto le catene e ci ha portato nella sua casa? È successo questo a tutti noi? Ok, che cosa hai fatto in quel giorno? Una dichiarazione. Vi ricordate? Io credo con il mio cuore, confesso con la mia bocca che tu sei morto per me. In quel giorno Lui ha rotto le catene, ha spostato le montagne, ha salvato la nostra vita. Amen. La Bibbia dice che se lo stesso Dio che ha dato il suo unigenito figlio a morire per noi, per salvarci, non ti darà insieme a Lui tutte le altre cose? Il problema è che noi ci dimentichiamo che in quel giorno abbiamo aperto la nostra bocca e abbiamo dichiarato. Capisci la cosa? La Bibbia dice che Dio diceva: e sia la luce, boom, e luce fu. Noi dobbiamo aprire la bocca, è l'unica cosa che il credente deve fare affinché la potenza di Dio si manifesti, perché Gesù è già dentro di te. Amen. Quindi dichiara, alza la tua voce con me, faccio io con voi insieme. Io dichiaro questa mattina, ripeti con me, io dichiaro questa mattina che le catene si romperanno, e io non permetto più che nessun male tocchi la mia vita. Io apro la mia bocca questa mattina per dichiarare che io confido in un Dio grande, e se Dio è con me, chi sarà contro di me? Né morte, né vita, né cose passate, né cose future, né angeli, né demoni, nulla potrà mai separarmi dall'amore di Dio in Cristo Gesù. Colui che mi ha salvato ha iniziato in me una buona opera e la porterà fino al suo compimento. Io dichiaro oggi che credo in Dio, non credo nel mondo, non credo nei medici, non credo nelle persone, credo in Dio, e dichiaro davanti al tuo altare: Signore, tu sei grande, grande è il mio Dio, e io credo in te e so che tu lo farai. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia. Io non chiederò a nessuno di pregare per voi oggi, perché ci sono dei momenti dove non è una persona che può pregare per te, sei tu che devi dire, perché Dio sta dicendo a tutti noi: ma non ti ho dato già Gesù? Vi ricordate nella Bibbia quando Gesù dice: non avete ancora chiesto nulla nel mio nome? Perché? Amen. Quindi da oggi tornate ai vostri posti dichiarando: io ho già ricevuto la mia promessa. Amen. Daniele aveva già ricevuto la risposta della sua preghiera, solo non aveva visto ancora, ma aveva già ricevuto. E ora potete tornare ai vostri posti. E per concludere voglio dire, se tu non hai mai fatto, prima ho citato questa preghiera dove noi dichiariamo davanti a Dio, grazie, puoi sederti, grazie, dove noi dichiariamo davanti a Dio:
magari eri lì nella mia vita e io non ti ho mai invitato ad entrare. Perciò la Bibbia dice che io sono alla porta e busso, e chi aprirà io entrerò e cenerò con te. E magari tu neanche sapevi che lui era alla porta e bussavi. Sai quella cosa che dici: ah, scusa, ma non sapevo che eri fuori, entra. E questa è la preghiera. La Bibbia dice che è in quel momento che noi veniamo salvati, in quel momento che noi decidiamo che quel Gesù può entrare nella nostra vita. Perché è così? Perché Dio non invade la vita di nessuno. Tu non sei cristiano perché tuo padre è cristiano, tua madre è cristiana, tua nonna è cristiana, sei nato in chiesa cattolica o qualsiasi altro posto. Perché Dio, sai qual è il problema? Non è che Dio non vuole, è che Dio non ha nipoti, Dio ha solo figli. E se tua madre è credente, magari tu non lo sei. Perché? Perché lei l'ha chiamato, magari tu no. Se non hai mai fatto questo non è nessuna vergogna. Oggi è il grande giorno della tua vita. Voglio chiamarti a uscire dal tuo posto e venire qua davanti un attimo con me per dire: Gesù, entra. Scusa se non ti ho visto prima, eri lì fuori alla porta a bussare. Vieni, vieni. Quindi esci dal tuo posto. Se tu non hai mai fatto questa preghiera dicendo: io voglio Gesù nella mia vita, vieni qua, vieni subito qua. E lo faremo insieme questa preghiera. E non vergognarti. Vergogna a rubare, mentire, tradire, ingannare. Questo è vergognoso. Ma venire davanti a un altare a dire: Signore, voglio Gesù nella mia vita, questo è un grande onore. Quindi vieni, tu che sei nel tuo posto lì combattuto, stai qua un attimo. Grazie, guardami qua, ok? Qualcun altro? Te, vieni qua davanti, bravi. Non avere vergogna di accettare Gesù nella tua vita, perché la Bibbia dice che Lui è morto per noi. Il momento della croce è stato fatto solo per questo momento qua, dove le persone conoscono l'unico e vero Dio, Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Vieni, vieni. Lui dice nella Bibbia: venite a me, voi che siete affaticati, stanchi e oppressi, e io vi darò riposo. Venite. Perché? Perché no? C'è qualcun altro? Ok. Quindi farò questa preghiera con loro che sono qua sotto. Ripetete con me questa semplice preghiera, ok? Dite così: Signore Gesù, io oggi credo con il mio cuore e confesso con la mia bocca che tu sei morto per me e oggi sei risorto. E io, Signore, oggi ti invito ad entrare nella mia vita. Io oggi dichiaro che tu sei il mio Dio e ti chiedo di scrivere il mio nome nel libro della vita. Amen. Voglio invitare qualcuno a pregare per loro. Anche tu? Venite qua, Pastore Giannone. Poi Pastore Giannone, facciamo una preghiera per loro. E chiudi la porta, per favore. Facciamo una piccola preghiera personale per loro e poi lo condurrete al servizio accoglienza. Mentre per voi che siete lì ancora, grazie Luis Arcangio, che parola, grazie, è un uomo di Dio meraviglioso. Grazie a tutti, che Dio continui a benedire la vostra settimana e che davvero Dio possa rimettere sogni nei cuori di coloro che non stanno sognando più. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale.